Ci siamo, tutto pronto, partiti! Cavalli della prima corsa! Dall'interno comunque bella, veloce anche Super Ghiro con la giubba azzurra si porta ai suoi fianchi, all'esterno ci sono Tosca Galaxy con ancora più all'esterno Free Galaxy e poi in coda ma comunque a contatto Fuoco dei Griff. Il primo parziale è stato molto prudente da parte di tutti questi giovani cavalli che vanno dunque ad affrontare l'altra metà gara, di fronte, in testa c'è ancora comunque bella lungo la corda. Subito mette pressione Super Ghiro che forse è il leggero vantaggio, all'esterno ci sono Tosca Galaxy, Free Galaxy e poi dietro a questi si fa sotto anche Fuoco dei Griff con gli ultimi 500 metri da percorrere. Super Ghiro che è passato il leggero vantaggio nei confronti di Free Galaxy che al suo esterno comincia ad incrementare i giri del motore. In terza all'interno c'è comunque bella che è sotto frusta con Super Ghiro sotto la pressione esterna da parte di Free Galaxy. Free Galaxy che passa il leggero vantaggio, Super Ghiro che è rimasto un po' lì, prova a tornare anche comunque bella nel tratto conclusivo. Free Galaxy è passata in vantaggio, Free Galaxy viene a risolvere la reclamare sui 1.200 in pista dritta nei confronti di comunque bella. E' il favorito Super Ghiro al terzo, vince dunque la figlia di Free Eagle al quarto tentativo, dopo un terzo, un quarto e un secondo. Arriva la vittoria in sella Dario Di Tocco per il training ai colori di Giuseppe Satalia. 2 al primo posto, al secondo numero 1 comunque bella, al terzo il numero 4 Super Ghiro che nell'ultimo tratto ha inevitabilmente pagato l'aspetto del peso che è sempre importante con i due anni. 3,75 la quota di Free Galaxy è tutto. Grazie.